Specchio specchio delle mie brame, dammi un p***o di tregua. La maggior parte del lavoro dovrai farlo tu stessa, ascoltando il tuo corpo, rispettando il piano di recupero. Ho chiaro quello che devo fare adesso. Voglio essere sana, così potrò riprendere la scuola ed essere normale. Allora, come stai adesso? Sai com'è, no? No, non lo so. Non sono mai stata in un manicomio. Loro sono le persone migliori che esistano. Buca! Quante cose mi sono perse in sette mesi? È libera. Tanto da fare, tanto da vedere. Dimmi, da dove vuoi iniziare? Potremmo andare magari al cinema o allo skate park. Oh, non ci andiamo da secoli. Sposami. Scrivevo queste liste ogni giorno. Credevo che mi aiutassero. Ti sei preso un anno della mia vita, un anno! Ti servevo una mano! Non mi rendevo conto che allontanavo anche le cose buone. Le cose che adesso devo riscoprire. Se fai la cosa sbagliata, falla bene. Un restauro in piena regola. Don't make the sound People tell me now I got to stand my ground, my ground I know I'm down But I am My feet don't matter now Grazie a tutti.